Vite dipendono dai nostri cablaggi. Standard medicali severissimi. Classe IFDA. Certificazione 13485. Sterilizzabili 1000 più cicli per robot chirurgici. Imaging diagnostico. Dispositivi impiantabili. Precisione che salva vite. Fidatevi degli esperti medicali. Vite dipendono dai nostri cablaggi. Standard medicali severissimi. Classe IFDA. Certificazione 13485. Sterilizzabili 1000 più cicli per robot chirurgici. Imaging diagnostico. Dispositivi impiantabili. Precisione che salva vite. Fidatevi degli esperti medicali. Vite dipendono dai nostri cablaggi. Standard medicali severissimi. Classe IFDA. Certificazione 13485.